Un saluto a tutti e benedorraus a Noisis Filosofia in Sardu. Sa puntata di oggi per tocca da sa chiesta sa dibatta filosofica in Italia e a cominciare dai anni 20 di Sunighentos, proprio in Italia si sviluppa una dibatta filosofica che viene meda protagonistas. In questa prima fase, che è andata dal 1925 al 1944, la dibatta filosofica è caratterizzata dalle figure di Croce e Gentile e da nascita di una filosofia cattolica ufficiale che viene in sa neoiscolastica o scolastica no, si chiede, dell'Università Cattolica di Milano, una delle espressate prulmannas. È chiaro che questo primo periodo è caratterizzato proprio da due figure mannas di intellettuali, come abbiamo nato, che sono Benedetto Croce e Giovanni Gentile. Quest'ultimo Gentile è stato vinto ministro dell'istruzione in su periodo del fascismo e dunque su idealismo nuovo, attualismo di Gentile e de Croce, la vagane un vago da merese in questo periodo a livello filosofico. Viene finza a questo periodo una attappata come intesinara da uno scontro come intesinara in italiano, una attappata entre Croce e Gentile occasionata da motivazioni politiche e culturali. E in su mese di aprile di 1925 venne da salughe su manifesto desos intellettuales fascistas composto da Gentile chi spinge de apostisi Benedetto Croce a pubblicare a su comenzo di su mese di maio un contra-manifesto desos intellettuales antifascistas. Badate a mentare che Benedetto Croce in una prima fase della vita sua ad aderito al fascismo, poi si appostisi in scostare proprio. E dunque in risposta a su chieste su manifesto desos intellettuales fascistas de Gentile, Croce risponde proprio con questo manifesto dei suoi intellettuali antifascistas. Sa dibatta sigidi in sal rispettivas rivistas, sa critica de Croce e su giornale critico della filosofia italiana de Gentile. Questi sono due organi prosu di importo che in UE vengono espressate le idee filosofiche delle rispettive posizioni di questi due filosofi. L'idealismo di Croce e Gentile venne riposto a sindice a Pustisi e suo padre Agostino Gemelli, che fu il rettore dell'Università Cattolica di Milano, polemizza contro questo due filosofo in sas paginas della rivista de filosofia neoiscolastica. E si crea da quasi una parzitura intre os gentilianos, o beste chiesi a curzia da assos cattolicos, ammentamos figuras come Carlini, Guzzo, Sciacca, Stefanini, gustos filosofos che si accostiano appunto, si accurziano a sos cattolicos, e chi abbarda invece fidele a suo maestro come Fazio Almayer e Atteros. Beste chi abbrazza da posizione laicistas come Ugo Spirito, Guido De Ruggero, Giuseppe Lombardo Radice, Galvano della Volpe e Medas Atteros. Dunque siamo proprio in questa prima fase di dibatta filosofica in UE su idealismo no, la vaga del vago da mere, però beste su terzo incomodo come intesinara da gusto costituito proprio da sos cattolicos e padre Agostino Gemelli polemizza da contra a questa esposizione che si iscostano da questa chiesa ortodossia cattolica. Calincunos de gustos intellettuales si hanno a curziare a Croce e Atteros commente della Volpe in sos annos 40 hanno abbrazzare su marxismo. E dunque siamo già in un'altra movimento, un'altra corrente filosofica che scusa del marxismo, che già è da sottigentos, e dunque con la figura di Marx, che abbiamo già ido in sa spuntata in antisi, costituiti proprio un altro elemento di dibatta intellettuale. Intre sos pensadores prospago dogmáticos, attento sono possibile impreu desattualismo de Gentile
in funzione di un rinnovamento della filosofia di orientamento cattolico, beste proprio Gustavo Bontadini, esponente del tomismo nou, del neotomismo, e maestro dei filosofi del Gabbale come Emanuele Severino, Giovanni Reale, Evandro Agazzi e Metasatteros. Bontadini considera su problematicismo, e come vamos a dire i test su problematicismo per toccada, considera su problematicismo una posizione di su problema come ente orizzonte de comprensione filosofica. Bisogna differenti maneras de ponere su problematicismo. Bontadini si frima da massimamente subragussu che defini di problematicismo istoricistico, impersonato da esistenzialismo. Commente su problematicismo è una fase di passaggio dell'attualismo, inteso come esperienza pura, assa metafisica, e sta a narrare su discorso sopra desessere, gasi l'esistenzialismo testimonia da questa fase di passaggio. S'esistenza che l'esistenzialismo teorizzata e teorizzante realizzata este pro gustus a situazione metafisica e sta a narrare in rapporto a s'essere e ducasa questa situazione metafisica desomine chi non ha una metafisica e sta a narrare una soluzione del suo problema desessere. Sul discorso è un vago intricato, però proprio questo è il suo problema di fondamento del suo problematicismo che beni di finza sa contestato da Saria Cattolica. E poi dimos figuras commente Ugo Spirito, ma vinza podimos citare su Matessi Antonio Banfi in Saria marxista che vagano del suo problematicismo proprio s'orizzonte filosofico issoro. Ma i test questo problematicismo? Su problematicismo è questa posizione filosofica di questa dottrina che refudana sa possibilità de prosomine dell'ompere a una sabidoria assoluta di tipo metafisico o sa convinzione dogmatica delle aree veridades o principios metaistoricos e eternos. In sopra sua intitolata Il problematicismo, un'opera escraro in italiano del 1948, Ugo Spirito, nascido in su 1896 e molto in su 1979, Ugo Spirito dà una definizione del problematicismo identificandolo come onnicentrismo e ducasa sa filosofia intesa non più come sistema, ma come aspirazione a sa filosofia, atteso da ogni affermazione congruita, ma chi, refutando ogni scetticismo relativistico, riconosca da s'aspirazione desomine a sa chirca desassoluto. Ducas è una posizione che usa del suo problematicismo antidogmatica, una posizione che pone de problemas, che pone de proprio narimoso che non tiene una verità assoluta consolidata. Secondo Antonio Banfi, tutta esperienza è problematica e dunque in impossibilità di conseguire principios celtos e definitivos pro sos comportamento nostro, tocca a si organizzare in una serie di sistemas abeltos e progressivos in cui indirizzare sos attos nostros, con sa disponibilità a confrontare e mudare sos progettos e sos valores umanos supra sa base de sughi esperienze non data in su mudare sou e in sa ricchezza sua. Finza da Banfi scraro da un'altra prospettiva che Ugo Spirito narimoso ha aderito a su fascismo. Antonio Banfi invece è un esponente di su marxismo, è stato finza esponente politico del suo partito comunista, ponene ambos proprio questo problema e dunque abbracciano su chi è su problematicismo come teorizzazione intellettuale filosofica in polemica contro questo che sono le posizioni definite e dogmatiche vinzas del cattolicesimo. E prosughi per tocca da sos sviluppos del marxismo, tocca ad aumentare di sicuro la figura di Gramsci, che abbiamo già mentuato in un'altra puntata, fino a metas intellettuali di ispirazione marxista hanno a refutare il storicismo di Gramsci.
prosughi per tocca sala laica, est a narrere questo settore de intellettuales e de filosofia che non fa riferimento né a su marxismo né a su cattolicesimo, solo in maniera debile bene di accollidu, succumbidu a su dialogo e a sa dibatta comuna. S'area laica, prosa parte maiore, tenta da camminare a noasa e massimamente gussas ad esattobiu e confronto con problemas e currentes e noasa de subensu filosofico europeo e americano. Faghiamo riferimento a esistenzialismo, a sa fenomenologia, a su pragmatismo, a sa filosofia analitica e a s'influenzia desugale su marxismo a barra da serradu, a tutto questa innovazione, a tutto questa correntes filosoficas, pensamos a molnadu a su pragmatismo, a sa filosofia analitica che sono de madrighe anglosassone che si sviluppano in su mondo anglosassone, America in primis, ma vinzas in Inghilterra. E dunque beste proprio questa posizione meda serrata da parte del marxismo a questa innovaziones. E poi badenare le finze a intro dell'area marxista bada proprio due posizioni di fondamentus che vanno nel riferimento a su marxismo, leninismo e ducas a sa chiesta esa dottrina ortodossa e tradizionale di su marxismo e che fa riferimento vinzas a su chieste che è stato in sos annos contemporaneos o a su periodo che stiamo affrontando, vinzas a sa fine della guerra, e poi è chiaro che facciamo riferimento da 1917 fino a 1989 quando che ruede sul muro di Berlino e poi a su 91 quando fini di proprio come esperienza politica sul socialismo reale, è chiaro che bisogna intellettuale che fa riferimento a questo modello di SURS, a questo momento prospettato da sul comunismo sviluppato in questo paese come SURS. In Occidente, su marxismo occidentale, pensiamo a questo italiano, tedesco o a storicismo gramsciano, chi tiene una posizione differente, duca a questa dimostrazione che in samatessi area culturale bisogna vincere a posizioni differenti di interpretazione di su penso, di su maestro e dunque de Marx. Intres al forzas plus innovativas dell'area laica, che a molnadu sono tre le aree di fondamento di questo periodo in cui si dibatta est meda viva, meda bia, e stannare su marxismo, s'area cattolica e s'area laica. E intres al forzas plus innovativas dell'area laica est di segnalare soprattutto sul gruppo torinesu che va da riferimento a Nicola Bagnano, che è mera nodido vinzas a storia della filosofia, Norberto Bobbio, Ludovico Geimonat. Da Sugale comincia da iniziativa di una serie di atopos e convegnos caratterizzados da su neo-illuminismo o illuminismo nou, che è un orientamento filosofico gusto di impostazione empiristica attento e bighinu a sas scienzias sia cussas naturales, sia cussas istoricas e humanas e a sas correntes filosoficas massimamente cussas anglo-americanas. Geimonat, nascido in su 1908 e molto in su 1991, si forma in Torino in sa tradizione positivistica critica de Peano, Enriquez e Annibale Pastore. E a postis di è tornato a valorare calincunos aspettos di questa tradizione in su volume di su 1931 e su problema della conoscenza in su positivismo in lingua originale, il problema della conoscenza nel positivismo, volta da sos interessos suos a sal filosofias noas di scienza ligadas a su circolo de Vienna e a sos ambientes tedescos collegados a issu. A Geimonat est ligada a Prusannottu, una rivista di filosofia diretta da Bobbio e a Bagnano. In Torino Geimonat pubblica da studios pro un razionalismo nou, studi per un nuovo razionalismo, su 25 di aprile di 1945, dunque una data simbolica questa, che issu propone di un rinnovamento radicale
fondato su razionalismo proprio desempirismo nou ligado a su positivismo nou, che esclude che si sia d'impreu della cultura filosofica del 20 anni del fascismo, proprio in occasione della festa della liberazione dell'Italia dal nazifascismo, su pubblica da proprio questa opera. J. Monat, benedì della battaglia partigiana, è un esponente de primore del suo partito comunista, e su vaga tabula rasa della cultura filosofica italiana che lo ha precedito. Sa proposta sua di un razionalismo nuovo legato a sa reghente filosofia desempirismo nou, che benedi del Circolo de Vienna, che deve essere di carattere antimetafisico e che deve garantire questo legame entre filosofia, scienza e prassi, che è necessario per far andare innanti la cultura e la società. J. Monat propone dunque un marxismo aperto a suo considero delle scienze e non di privilegiare solo sul legame con la tradizione umanistica italiana, che effettivamente vi fu una tendenza a, finza in area marxista, di privilegiare sa schisuno narimoso cosa chiesta la tradizione umanistica italiana, ma un'apertura a queste scienze in sa prospettiva di J. Monat e là idimoso proprio in tutti os interessos suos che hanno caratterizzato tutta la produzione filosofica di questo filosofo e intellettuale italiano. Nella metà degli anni 70, ruede a differenza a volte a intro della filosofia italiana entre area laica, marxista e cattolica. Essas teorias ideológicas o ideologias fortes de Marx e Hegel o della filosofia con ambizione scientifica benini oppostos o pensadores e posizioni debiles e sta narrare che non sono ligados a dottrinas filosoficas sistematicas e vinculantes. In su 1945 pubblica da suo libro Studi per un nuovo razionalismo, che costituì il suo primo e principale manifesto della filosofia nuova di scienza de tendenza neopositivistica in sa cultura filosofica italiana a postisi della seconda guerra. Intre sul neo-scolastico ammentamus vinzas a una filosofa che è Sofia Vanni Rovighi, che è autora in sos annos 30 de contributos di importo sopra Husserl e Hartmann. In sos ambientes cattolicos próximos al spiritualismo, beste un interessu pro l'esistenzialismo che pode comproare in s'area torinesa che va a capo a Augusto Guzzo. Pro il dedotto su Luigi Parison, nascido in su 1918 e molto in su 1991, questo filosofo che pubblica da intre su 1940 e su 43 saggios meda documentados sopra dell'esistenzialismo. La filosofia dell'esistenza è Carlo Jaspers, che è un'opera gusta di Parison del 1940. Parison è stato vinto maestro de Gianni Vattimo, dunque ha proprio un filosofo meda d'importo, che pertocca all'aria cattolica. E poi sì, Vattimo ha abbracciato questo che è noto Vattimo su penso debole, per il pensiero debole, proprio questa elaborazione filosofica della quale abbiamo già dato. E in quest'opera, la filosofia dell'esistenza di Carlo Jaspers, Parison non dà informazioni sopra l'esistenzialismo francese e questo russo, della Russia. Studi sull'esistenzialismo, altra opera, in su 1943 non dà un quadro dell'esistenzialismo e attualismo rinnovato sopra base spiritualistas e personalistas. Dunque, vediamo proprio che veste un interesse per tutte queste tematiche che pertoccano all'esistenza finzas da parte de esponentes come Parison dell'area cattolica. Quando in suberano dell'anno 1940 in Milano venne pubblicata la rivista di Antonio Banfi, su già inventovato Antonio Banfi, nascido in su 1886 e molto in su 1957, questa rivista intitolata Studi filosofici, sosprimos a essere preoccupados su un neo-scolasticos dell'Università Cattolica
de Milano. Su Mattesi Bontadini, che è esponente dell'area cattolica, iscrive una nota longa in sa rivista di filosofia neoscolastica, in sa quale manifesta da pensamento prosudipu del realismo antimetafisico e antiteologico professato dai razionalistas des Universidades Statale di Milano. In s'articolo di apertura, intitolato Situazione della filosofia contemporanea, sul direttore Antonio Banfi imposta in maniera rara un programma razionalistico e antidogmatico in un periodo di dominio della filosofia neoscolastica e de modas irrazionalisticas. Ducas già è un manifesto programmatico de questa rivista diretta da Antonio Banfi este medagraru. Sa filosofia pro Banfi deve puntare a una sistematica aperta, come te la definissu, intesa a sa maniera de Socrate a criticare sa pretesas de una sabidoria tettera e cirdina, come te si narra, storicamente impignata a dislindare, a chiarire sos problemas a chi bene in appizzu de su mondo, de sa cultura e de sa vita. Ducas una sistematica aberta. Questo è un vago su punto de fondamento de s'impalcatura teoretica di Antonio Banfi, ma una delle figuras prulmannas del filosofo de su Noigentos è gussa de Nicola Abagnano, che abbiamo già ementuato, nascido in su 1901 e molto in su 1990, e issu in un'opera composta in gioventù in su 1923, che si intitola Le sorgenti irrazionali del pensiero, muove da esa problematica del suo rapporto, desa tensione intre su momento irrazionale, istintuale e gusto razionale desesperienza umana. In quest'opera Bagnano considera non sufficientes esas teorias filosoficas de tipo razionalistico, sia cussas de tipo pragmatistico, intuizionistico o irrazionalistico. Ne sas primas ne sas segundas dana una risposta che satisfaghe a su problema desa tensione intre sfera razionale e sfera razionale desesperienza umana. Intre sas atras operas suas ammentamus Struttura dell'esistenza, che è un'opera del 1939, Introduzione all'esistenzialismo, un'opera del 1942, e Metafisica ed esistenza, che è un'opera del 1944. Oltre a sa nodida storia della filosofia che tutto prosommanco conoscimus, che è di sicuro s'opera prusu impreata vinzas in ambito scolastico, in ambito universitario. Intre sos attualistas, non solo Gentile queria comprendere l'esistenzialismo in s'attualismo, ma vinzas a filosofos no attualistas commenti su cattolicu de formazione spiritualistica che amos già idu, come che è Luigi Parison, che è collega de Bagnano in Torino, che in suos studi sull'esistenzialismo, quest'opera, afferma che a Bagnano in su medesimo momento, in su quale definiti con petizione, con precisione, sal divergenzias che parzi in esistenzialismo e attualismo, colle sa convergenza chi los auni di custol duoso narimoso pensos, maneras de pensare, esistenzialismo e attualismo, custal duas posizioni filosoficas. A postisi de sa guerra, sos interessos de Bagnano sono voltados a sas scienzias humanas. Issu non ha da intendere prusu sa necessidade de definire sa posizione sua, ma da preferire sa denominazione plus pagu impegnativa de illuminismo nou. S'illuminismo nou si configura da dunque sagomenti un pensu laico, con interessos pro su pensu scientifico, sa logica, sa scienzias umanas. Questi sono os ambitos de interessu de s'area neo-illuministica. Intre sos intellettuales delle aree in consideru ammentamos finzas a Giulio Pretti, nascido in su 1911 e molto in su 1972, su quale propone un accostiamento intre su pragmatismo e su marxismo. Ambas sal filosofias si agattano intre idealismo e su positivismo. Su marxismo comincia da desidealismo de Hegel,
ma faghere balere contra sa tendenza di gusto a serrare dota sa realidade in su pensu, s'esigenza positivistica e materialistica di una realidade forte, concreta, chi sta dinanzi a su pensu matessi e supra desagale gust'ultimo si deppede fundare. Su pragmatismo invece nasce di maniera diretta de su terreno de su positivismo, ma va che valere contra de gustus esigenza idealistica de su vagere, de su traballo, de attività umana come elemento attivo de sa realidade matessi, praxis de su greco, agire, duca sa qualche cosa chiada a ite vagere con su fagere proprio. Ammentiamo che questo termine praxi lui dimos vinzas in summa tessi Marx quando va data de unione strinta intre teorie e praxi e prassi, ducasa contestando Marx sa posizione de sos chi fagiana pensiamo al socialismo utopistico come Owen, Saint-Simon o Atteros che hanno abbracciato questa posizione. Marx ducasa una posizione meramente teorica e Marx invece fa data de prassi e ducasa de stretta unione de teorie de prassi. Ite vomilnande che narimos che Giulio Pretti che amos de su quale siamo faidande impreadas espressata che beni di de Gentile che finza sa Gramsci ad impreadu che este proprio questa de filosofia de sa praxis pro indicare sia da su pensu de Marx sia sa posizione de Dewey, de John Dewey, che sono d'accordo in su presentare una filosofia intesa come un orientamento attivo, fattivo e volontaristico cara su mondo che pretende di non interpretare su mondo ma di lo mudare. Non si può non mentuare vinza sa Antonio Banfi a questo proposito che ha criticato in maniera voltesi spiritualismo e idealismo, commentiamo già nado o su relativismo e su irrazionalismo e massimamente s'esistenzialismo, tornando a cramare s'alternativa rappresentata da esa concretezza radicale di su marxismo. Proprio Banfi este meda claro su questo punto, sa concretezza radicale di su marxismo. Intre sos cattolicos o sos marxistas si inserta da s'area laica chi este critica conforma con salduas tendenzias filosoficas e costituiti una via de trese che considera sa ragione de operare, che consenta a sa ragione di operare in maniera critica e non dogmatica in su piano politico, in su piano culturale e in su piano filosofico. Ga avviso des'area laica sia su marxismo ma sia su cattolicesimo ben invidoso come duas formas de gregias dogmaticas e ducas su laicismo s'area laica si pone de commente via de trese pro chilcare de criticare ambas ma finzas a chilcare una conciliazione in sensu laico ducas este di accordo con su marxismo pro su chi pertocca su laicismo e con s'area cattolica e a s'area cattolica contestata proprio su fatto de su dogmatismo estremo e gasi finzas contestata su marxismo sa matessi cosa ad essere dogmatico in medasa posizione suasa. S'area laica de sa quale siamo faidande leas al distanzias vinzas da su laicismo bezzu, gusto de Croce e Gentile, meda compromisso vinzas questo laicismo de Croce e Gentile con sa tradizione culturale italiana chi son laico il noso che imponere a una banda a vantaggio de interlocutores noso, seberados o intres currentes filosoficas anglo-americanas. Duncas su laicismo bezzu de Croce Gentile che beni di posto una banda proprio può favorecere questa tendenza noas des'area anglo-americana. Sos principales obiettivos polemicos des'area laica sono su dogmatismo de sos cattolicos, su setarismo de sos marxistas e sa tradizione idealistica de Croce e Gentile. S'area laica fa di un impreu critico, non dogmatico né settario de sa ragione, che a livello politico che narrare rivendicazione costante desa teoria e desa pratica liberal-democratica e in su piano filosofico che narrare aere contattos con currentes
filosóficas plus avanzadas de su pragmatismu, assal differentes filosofias ad esistência, de su positivismo logico a sa filosofia linguistica de Oxford e attento cara assal disciplinas noas in su campo des scienzias umanas comente sociologia, antropologia, linguistica, etnologia e atteras. Sul centro de isparghinadura desa dibata filosofica e desas elaborazione teoricas des area laica est Torino, con filosofos de su calibru de sos già mentovados a Bagnano, Bobbio, Geimonat e sos prul giovanos Chiodi, Viano, Visalberghi, Scarpelli, Pietro Rossi, ma vinzas a Paci, Pretti, Dalprà, Garen e Santucci. Questo sono un vago sul filosofo, chi insomma, chi conosce di un vago, si storia della filosofia e tutto si dibatta a pizzo della filosofia contemporanea. Insomma, sono nomenes abbastanza medannoditos. Sa rivista sa prusu di importo di quest'area torinesa sono sa rivista di filosofia diretta da Bobbio a Bagnano e sa milanesa rivista di storia della filosofia diretta dal Pra, a su quale sanno accostazzare in su 1956 Garen e Preti. Quest'ultimo, Giulio Preti, che amo già idu, iscriede in sos annos 50 saggio di importo de storia desa logica, de storia desa scienza e de metodologia, studios de fundamentu subra Bertrand Russell e Dewey e sighe sal riflessione suas subra tematicas eticas. Totus os filones de Ghilca che hanno essere oggetto de 3 libros de su 1957 est a narrare Praxis e Empirismo, Storia del pensiero scientifico e poi alle origini dell'etica contemporanea Adam Smith. Pro accabare, podimo narrare che su vato prusu de significu de sus ultimos tempos, prosu chi pertocca da sa dibatta filosofica in Italia, est sa gabbu de gusta parzidura tradizionale intre area laica, area cattolica e area marxista. Questo ha fatto in maniera, pro la narrere con Remo Bodei, chi su pensu filosoficu non rezzi di direttivas da niuna gregia. E l'adinu però chi gustas 3 areas culturales hanno costituito in su curso de su noigentos sos interessos de fundamentu de sa dibatta filosofica in Italia. Deo vostro grazias e buon saluto. Adiosu.